Stavo dicendo delle problematiche relative alla impostazione che la nuova legge regionale sulla sanità ha impostato in Friuli Venezia Giulia e delle problematiche relative, insomma. E per affrontare di questo tema abbiamo una gentile ospite che abbiamo avuto già il piacere di avere in diretta a metà dicembre scorso, proprio parlando della sanità. E qui do il benvenuto a Renata Zago. Pronto? Buongiorno. Benvenuta. Lei e tutti quelli che ci stanno ascoltando, grazie per avermi contattato. Non so se ha sentito la partenza, ho parlato per friulano, spero che abbia riuscito. No, ma io capisco assolutamente. Perfettamente. Allora, sì, non c'è problema. Ne abbiamo parlato a dicembre, sono passati alcuni mesi. Quali sono le ultime novità? C'è qualche situazione? A che punto siamo? Ecco, questo forse è il termine più corretto. Sì, facciamo il punto della situazione. Allora, il nostro punto nascita ha avuto... ho dimenticato di dire che Renata Zago è portavoce del comitato Nascere alla Tisana. Chiedo scusa. Esattamente, sì. Il nostro punto nascita ha avuto un primo tentativo di battuta d'arresto con un decreto del direttore generale a metà dicembre che è stato immediatamente ritirato su intervento della Presidente della Regione. Dopodiché pareva fosse sempre imminente, quindi sempre questa area di dismissione che però non arrivava mai, e poi l'8 marzo, il giorno della festa della donna, ci hanno fatto questo bel regalo. Hanno scelto la data giusta? Sì, hanno scelto la data perfetta, simbolicamente perfetta, sì, esatto, in che senso? per decretare la chiusura dal 17. E di conseguenza il nostro punto nascita non funziona più, però è tecnicamente sospeso, nessuno ha preso la responsabilità di dire che è chiuso. Di fatto è un bizantinismo, perché se io vado lì non posso né partorire né avere il pediatra dopo le 8 di sera nei giorni dal lunedì al venerdì, anzi il sabato dalle 2 in poi e tutta la domenica io non posso avere una guardia pediatrica, per cui di fatto me l'hanno chiuso, anche se loro dicono che è sospeso, ma è chiuso. Siamo a questo punto. Le persone hanno continuato a recarsi al pronto soccorso, giustamente, perché è il punto di riferimento di la Bassa Friulana, o vengono trasferite a Palmanova, oppure, come abbiamo testimoniato noi stessi andando una sera in pronto soccorso molto tardi, vengono dirottate così un po', non so se nei modi corretti, adesso io non sono uno specialista per cui non posso dire, però vedere una mamma distesa in ambulanza, il cui bambino viene fissato con le cinghie sulla sua pancia perché è troppo piccolo e trasportata via così, io non so se sia la procedura corretta, ripeto, non sono uno specialista. Sì, è portato dove? L'hanno portato a Palmanova. Vabbè, ovviamente. Probabilmente quando ci saranno ancora un maggior afflusso useranno i camion come facevano. Guardi, l'altro ieri l'autostrada era chiusa e succede molto sovente. Noi poi ci hanno promesso questo elicottero che avrebbe dovuto addirittura volare di notte. Mi pare che la piazzola non so se sia stata collaudata o meno, però di fatto noi siamo una zona ex paludosa, per cui le nebbie qui da noi sono di casa, voglio vedere elicottero come farà a volare innanzitutto, poi parliamo del volo notturno che non è stato autorizzato e poi non dimentichiamoci che adesso comincia la Pentecoste, comincia tutta la stagione. Allora è stato fatto l'altro sabato una specie di inaugurazione la stagione del turismo soccorso intendeva di Lignano. Ecco, sì, la stagione del turismo, quindi l'afflusso a Lignano. Turismo, no? Quindi la scorsa settimana è stato inaugurato questo pronto soccorso che in realtà sarà terminato a metà giugno. Non è pronto adesso, per cui reinaugureranno immagino a metà giugno quando sarà effettivamente possibile entrarvi. Però non si può pensare che un pronto soccorso risolva le necessità di una città di 250.000 abitanti come Lignano d'estate, che supera anche Trieste per numero di abitanti. Allora, quando io sollevo queste questioni mi dicono ma le donne incinte non vengono in vacanza, ma così, ma voglio dire, e i bambini? 50.000 persone, le probabilità che succeda un evento avverso sono altissime. Altissime, sicuramente. Io faccio
Io ogni tanto faccio un'affermazione, mi pongo dei dubbi e a volte li esprimo anche pubblicamente, ed è quello che... Anch'io spesso. Ecco, purtroppo, ma questo è il buon senso, io ritengo che sia più che la polemica, e invece Sì. viene presa come polemica. Infatti. Se una situazione viene fatta da una persona che sa, che ha conoscenza, riesce anche ad impostarla nella forma corretta. Se una persona invece è lì per le sue conoscenze, le cose cambiano. Io qua non so che cosa dire. Ecco, cioè voglio però dire... Mi ha molto colpito quello che lei ha detto prima rispetto alla spesa per l'adeguamento. Di fatto Ho dato dei numeri sbagliati? No, però volevo solo fare una precisazione. Prego. I 200 o 300, adesso non lo so, 1000 euro che sarebbero necessari alla Tisana riguardano puramente gli arredi. Ecco, appunto, Ossia, marginali, questo sì. reparto era pronto già da 2 anni, non è mai stato utilizzato e adesso si va a spendere 1,5 milioni di euro circa a Palmanova per renderlo adeguato, ma fino adesso l'hanno lasciato aperto che non era adeguato? Appunto, è quello che lascia perplessi, no? Sì, io non capisco queste cose, ripeto, io non sono uno specialista, mi chiedo da persona della strada che senso ha tutto questo? Mm-hmm. Sono quelle situazioni che lasciano proprio perplessi e quello che è ancora peggio è che sbagliare, diciamo che è umano, è il perseverare che è diabolico. E qui purtroppo siamo in questa situazione. Però ecco, queste problematiche non ci sono solo alla Tisana, ci sono a Gemona, ci sono a Cormons, a Gorizia, ma vado a memoria, ma ce ne sono dappertutto. Il punto nascita, no? Per esempio adesso si sta parlando di una sospensione della terapia antalgica. La terapia antalgica era una specie di fiore all'occhiello per il presidio di Latisana, perché venivano da lontanissimo, no? Ecco. Per farsi curare, avevano veramente un affollamento incredibile di pazienti e adesso con la riorganizzazione verrà meno anche questo servizio qua, che è importantissimo, perché la terapia del dolore, ragazzi, è una cosa che serve a tutte le età, in tutti i momenti, e a tutti può servire da un momento all'altro. Cioè non è più importante diciamo il servizio verso il cittadino, ma valorizzare il centro riconosciuto dall'UNESCO come patrimonio dell'umanità di Palmanova? Ma guardi, sono cattivo quando dico questo, sì, però sì. questo No. purtroppo fa pensare. Io non ne faccio neanche tanto un problema di campanile in questo senso, perché secondo me adesso tocca la Tisana, la prossima sarà Palmanova, perché sarà fagocitata. Palmanova ha 3 ospedali a 25 km ecco, ed è destinato a soccombere, perché è un sito artificiale creato dalla politica negli anni 70, secondo me. Per cui cioè, siamo tutti nella stessa barca, nessuno si può ritenere al sicuro. Esatto. Ed è per lo questo che la nostra protesta, noi abbiamo creato un coordinamento di comitati. Ecco, questa è una novità. Sì, hanno localmente questi comitati dei problemi specifici, però in realtà il denominatore comune qual è? L'accentramento di servizi nei 3 grandi hub, Trieste, Udine, Pordenone, che ricordo assommano il 28% della popolazione del Friuli Venezia Giulia, per cui il 72% che abita in periferia gli vengono sottratti i servizi. Allora ditemi voi se è equità questa. E comunque portano a riversarsi su questi 3 hub, certo, che si intasano poi ovviamente. Noi, per esempio, abbiamo un comitato su Trieste che protesta perché il pronto soccorso è intasato, non ci sono i letti, non ci sono le barelle, ma è evidente che se togli la periferia la gente dove deve rivolgersi? Ci sarà probabilmente uno sbocco nel privato. A me dà tanto l'impressione Anch'io ho questa impressione, che sia una forma come un'altra per costringere ad andare a pagamento sul privato. Vede, secondo me l'iniziativa privata è preziosa, è da salvaguardare, però deve essere regolamentata bene, cioè non deve essere un privato selvaggio, ossia... E deve essere una scelta da parte del privato. Faccio un esempio pratico. Non un obbligo. Noi alla Tisana, dall'inizio del 2015, l'assessore ci ha detto che sarebbe arrivata una risonanza magnetica.
Poi per vari motivi che non sto qui a sindacare, insomma, non è ancora arrivata, è stata annunciata almeno 3-4 volte, non è mai arrivata. Attualmente i nostri pazienti vengono portati in una struttura privata, e dico meno male che c'è questa struttura privata, no? A questo punto, però ci costa 80.000 euro circa al mese di prestazioni, più i costi delle ambulanze che trasportano i pazienti ricoverati avanti e indietro, e lei faccia il conto in 1 anno e mezzo quanti soldi sono. Un apparecchio per la risonanza costa 1,5 milioni, ecco, eccolo là. Ecco. Lei pensi che, lei ha parlato di risonanza magnetica, che è una situazione che mi tocca personalmente. Io dovrò fare una risonanza magnetica al collo fra pochi giorni, e in Friuli non trovo, devo per forza andare a Fossalta di Portogruaro. Ecco. Sono costretto ad andare, ma materialmente, ma neanche a pagamento in Friuli, devo andare a Fossalta di Portogruaro. È una cosa assurda, ridicola. Torniamo sulla nostra situazione. Mi parlavo di un coordinamento dei comitati, cioè praticamente avete fatto un Cordicom in piccolo su un tema specifico. Siamo 8 comitati che ci occupiamo tutti di salute. Siamo aperti, abbiamo dei contatti con altri comitati, perché il denominatore comune è essere cittadini, no? Certo. Cittadini che credono in un impegno attivo. Quindi adesso noi ci siamo attivati per promuovere un referendum abrogativo della legge sulla sanità, perché ci rendiamo conto che al di là delle buone intenzioni, dei principi generali enunciati dalla legge, ci sono tante criticità, per cui pensiamo che sia il caso di dare uno stop, fermiamoci, riflettiamo bene dove vogliamo andare, vediamo che i cittadini del Friuli Venezia Giulia condivideranno questa nostra pensata, per cui abbiamo praticamente già raccolto, siamo già con le 500 firme che sono necessarie per proporre il quesito all'ufficio di presidenza della regione. Ma queste firme c'è per la gente che volesse dare ancora una propria partecipazione su questo, dove potrebbe andare per fare la firma? Queste firme sono firme certificate, non sono delle firme semplici che si raccolgono ai banchetti. Esatto. Così. Ci vuole un certificatore ufficiale che deve essere un consigliere comunale, provinciale o regionale, ci sono determinate specifiche da rispettare per questa proposta. Noi abbiamo avuto dei consiglieri che ci hanno certificato, un po' per comitato, alcune firme per ogni comitato abbiamo raccolto, e le porteremo, ormai le abbiamo già in numero sufficiente, anzi addirittura c'è stata una corsa a firmare, direi. Ne abbiamo raccolto quasi il doppio, quindi bene. E li porteremo a fine mese all'ufficio di presidenza a Trieste, faremo una conferenza stampa, insomma, per dire un po' qual è il nostro intendimento. Dopodiché l'ufficio di presidenza ha 30 giorni per giudicare nel merito se il quesito è ammissibile. Il quesito sarà semplicissimo: vuoi tu abrogare la legge di riforma sanitaria regionale? Questo sarà il quesito. È abbastanza chiaro, finalmente un quesito chiaro. È molto semplice. Non siamo stati lì a cavillare sull'articolo. No, ha ragione. Abbiamo detto, diamo proprio un segnale di stop e ci riparliamo, ci sediamo intorno a un tavolo e ci riparliamo. E dopodiché, dopo questi 30 giorni, partiremo con la raccolta delle 15.000 firme. Allora lì avremo bisogno del sostegno di tutti. Ecco, lì sarà... Le firme devono essere raccolte in 5 mesi e in 3 collegi elettorali diversi. Ecco, quindi si tratterà di... cioè non è da andare nel comune in questo secondo caso? Non adesso. No, in questo secondo caso. Sì, metteremo anche, chiederemo la collaborazione delle segreterie dei comuni. Perfetto, allora eventualmente di questo ne ritorniamo a parlare, lanceremo degli appelli anche per radio su la ringrazio, questo. Per noi è importante far circolare queste informazioni. Assolutamente, perché è importantissimo, anche perché va bene fare, diciamo tecnicamente la normativa, ma la normativa deve essere fatta e per essere rivolta a favore della gente, non a favore delle casse della regione. Però vede, io quando l'ho letta quella legge lì, a me sembrava
un'ottima cosa, cioè una buona cosa, che portasse per esempio l'utilizzo nell'arco dell'intera giornata dei macchinari ospedalieri, per dire, adesso dico così a caso, no? C'erano delle cose che dicevo, anche il fatto per esempio che i cittadini dovessero essere ascoltati almeno 2 volte l'anno dalla direzione dell'azienda sanitaria, queste cose qua mi sembravano degli spunti buoni, tesi verso. Certo. Però poi uno dei principi fondamentali, che è l'equità di accesso dei cittadini alla sanità, certo, viene brutalmente negato nella realizzazione di questa legge. Allora aspetta un attimo, fermiamoci e vediamo che cosa sta succedendo, perché così secondo me fra un po' sarà un bagno di sangue. Per fare un parallelo, che con la sanità non ha niente a che vedere, ma come parallelo, come logica che lei stava spiegando, c'è il discorso dell'accesso agli atti pubblici, no? Il FOIA 4 a Roma, che parla di cose eccezionali. Io ho letto l'incipit, i primi articoli sono una cosa finalmente, poi vai avanti, quindi per l'accesso agli atti pubblici basta fare una richiesta e vai avanti, e in fondo dice che l'ente che riceve questa richiesta ha 30 giorni di tempo per evaderlo, se non lo fa il discorso è negato, ma senza spiegazioni, senza niente, cioè non è necessario che l'ente pubblico spieghi, dia la motivazione per cui non dà l'atto. L'amministrazione deve sempre motivare. No, con la nuova legge no, e questo è il punto. Il punto è un altro, che se l'ente non adempie non c'è sanzione. Sì, esatto. E sappiamo tutti che se non c'è sanzione le cose purtroppo tante volte non vanno fatte. Io ho semplificato arrivando a questo, cioè voglio dire, non ti risponde, punto, là è finita, cioè io ho semplificato, naturalmente, non sto a giocare sul... Noi stessi abbiamo avuto un rifiuto di una richiesta di accesso agli atti, il Comune di Aquisana finalmente aveva presentato un ricorso al TAR che sarà discusso la prossima settimana avverso alla chiusura del punto nascita, e noi abbiamo chiesto di poter ottenere informazioni su questo ricorso, possibilmente l'atto, perché volevamo essere sicuri che fossero tutelate tutte le motivazioni che ci sono avverso a questa chiusura, ed eravamo disposti a farne un altro autonomamente a spese nostre, aprendo una sottoscrizione per eventualmente completare se ci pareva che mancassero degli argomenti. E ci è stato negato l'accesso agli atti. E la motivazione? Che l'atto è stato formato da un avvocato e non è ostensibile in questo momento. Vabbè. Beh, in questo caso la motivazione, giusta o sbagliata, c'è. Nella nuova stesura invece... Però doveva essere differito al momento in cui sarebbe stato ostensibile. Vabbè. Non negato. Cioè, è questo il discorso, no? Vabbè, comunque purtroppo la necessità di non far sapere al contadino quanto sono buone, com'è la famosa frase. Sì, il gatto con le pere. Ecco, bravissima, sì, no, era una battuta naturalmente, e si sta estendendo nella pubblica amministrazione. E questo discorso della pubblica amministrazione rientra purtroppo anche nel discorso della sanità regionale, perché è inutile parlare si farà così, dopo quando vai nella sostanza ti ritrovi queste situazioni. Noi abbiamo avuto il piacere di averla con noi e spiegarci queste cose, soprattutto della novità di questo referendum. Io sono a ringraziarle infinitamente per la sua partecipazione e niente, avrei desiderio di esservi di aiuto in qualche misura, anche come coordinamento dei comitati, il Cordico. Guardi, io ringrazio voi perché per noi è importante far sentire la nostra voce. Io in questo momento sono il portavoce anche del coordinamento dei comitati, vede. Per cui posso ringraziarvi anche a nome di tutti i comitati locali, e lo faccio sicuramente perché più i cittadini vengono informati, più sono consapevoli di quello che sta succedendo. Esatto, perché... Per noi è importantissima questa cosa, per cui grazie del servizio che svolgete.
Diciamo che ci sentiremo comunque nell'arco del tempo, Con molto perché piacere. assolutamente la situazione, quando si parla di queste cose, si parla di ambiente, si parla di sanità, non si può scherzare, insomma, no? No, Ok? è la vita di tutti noi, è la vita quotidiana di tutti noi. Bene, ecco, la ringrazio, buona giornata e buon lavoro. Grazie a voi, buon lavoro e buona continuazione. Grazie, arrivederci. Abbiamo vinto di Fevelà con Renato Zago del Comitato Nascere alla Tisana, perché le novità, come avete sentito, sono finalmente si sta muovendo talk su queste storie che sta diventando veramente antipatiche. Come però vorrei in Sierade di Fevelà di un'altra robe e torno in Fevelà partagliamo perché ho vinto il piacere di vedere in linea Emilia a comando, pronto? Pronto, buongiorno a tutti. Buongiorno Emilia. Emilia Comando è la coordinatrice, diciamo, del comitato Stop TTIP Udine. Il TTIP abbiamo già parlato più volte e ogni tanto, chiedo scusa, mi scappa di parlare per friulano perché sto parlando per friulano. Non lo capisco il friulano, non lo parlo. No, beh, ma non c'è problema. Lo capisco. È la coordinatrice di Stop TTIP. Perché il TTIP ormai finalmente sta cominciando lentamente per così venendo fuori che cos'è, perché sui mass media non ne parlano. Solo ieri ho sentito una trasmissione sulla 7 che hanno affrontato per pochi minuti questo argomento, però c'è una novità e vorrei che Emilia Comando ci parlasse un attimo. Sì, buongiorno. Qualche servizio sta apparendo, qualche flash, diciamo, anche se non servizi giornalistici molto estesi. Noi vediamo che anche l'arrivo di Obama in Europa ha avuto la funzione essenziale di voler spingere verso la conclusione del trattato prima della scadenza delle presidenziali, del mandato presidenziale. In questi giorni, tra l'altro, si è discusso quindi tra i negoziatori ancora sul problema delle barriere normative, che resta quello più forte, cioè, detto in parole più semplici, l'America chiede all'Europa di eliminare tutte le barriere di protezione che noi abbiamo sulla sanità, sull'ambiente, sui farmaci, sui cosmetici, per adeguarci al sistema americano che non prevede tutela dei cittadini. Quindi ancora oggi si sta discutendo di questo. La prossima tappa sarà l'11 luglio a Bruxelles per i negoziatori e noi speriamo che i capi di Stato europei nel Consiglio europeo del 13 maggio sappiano difendere i nostri interessi di cittadini. Per questo il 7 maggio noi scendiamo a Roma per quindi una grande manifestazione. Dopodomani? Sì, dopodomani. Perfetto. Una grande manifestazione a San Giovanni al Laterano con 250 organizzazioni, sindacati, movimenti che vanno dagli ambientalisti, vanno dalla CGIL all'Arci, alle ACLI, a Slow Food, a Legambiente, a Banca Etica, al Movimento dei Consumatori, a Greenpeace, a Battac, a Fairwatch. A proposito di Greenpeace, siamo schierati proprio per manifestare la nostra opposizione. A proposito di Greenpeace, i governanti raccolgano questo desiderio di mantenere le tutele in Europa. Certo. A proposito di Greenpeace, Greenpeace Olanda ha messo in rete i documenti, 15 documenti segreti che mettono in luce che cosa stanno facendo i nostri amici di Bruxelles con i loro amici di Washington, che è veramente vergognoso. Greenpeace è riuscito a desecretare e a rendere pubblici tutta una serie di documenti abbastanza complessi che riguardano proprio la violazione
delle tutele e l'adeguamento alla normativa americana. Esatto. Ricordiamoci che anche in questi giorni non è stato molto riportato così dai giornali o dalle informazioni, si è concluso il trattato con il Canada, che è il gemello del TTIP, è stato ratificato, e questo, voglio dirvi solo questo, pensando a tutti anche i nostri politici regionali che pensano di difendere i prodotti dell'agroalimentare, tutto questo non vale a nulla, perché viene tutto annullato. I prodotti europei tutelati non sono più 1400, ma 174, con una riduzione pesante dei prodotti che verranno tutelati da etichette parlanti e tutelati sul mercato americano. Ma questo del Canada è già stato sottoscritto e non ha bisogno di essere ratificato? Non era stato ancora ratificato, quindi è stato ratificato ed è in atto ormai dal 26 aprile. Ah, bene. Ma i singoli stati non possono adesso intervenire, cioè non deve essere il passaggio anche ai singoli stati di ratificare? Allora, questo è un bel punto di domanda, perché ancora si sta discutendo sul tipo di trattato e non è molto chiaro, perché tutti i trattati commerciali vanno ratificati con delibere dei singoli stati. Non funziona solo la ratifica tra i blocchi di stati, però ricordiamoci che noi in ogni caso in Europa abbiamo delle maggioranze parlamentari che poi sono espresse nel Parlamento europeo, dove esiste un blocco socialdemocratico popolari che è a favore del trattato. Quindi anche se il trattato va in ratifica nei parlamenti, ha poche speranze, se non c'è una mobilitazione di massa, di essere annullato con il voto contrario. Bene. Abbiamo chiarito questo, abbiamo anche lanciato l'invito alla partecipazione a questa manifestazione il 7, quindi dopodomani a Roma. Dopodomani noi partiamo con una corriera piena, che raccogliamo a Tolmezzo, a Udine, a Palmanova, Pordenone e carichiamo sostenitori anche a Monselice, benissimo, dove sono rimasti senza mezzo. E guardi, devo dire che abbiamo avuto veramente un grosso appoggio e un contributo dalla CGIL regionale, dalla CGIL di Pordenone e di Udine e anche da Rifondazione Comunista, per permetterci di abbattere i costi del pullman. Siamo in chiusura? Qualche posto. Siamo in chiusura, signora. Io sono raggiungibile attraverso gli indirizzi che appaiono sul web, e se qualcuno è interessato ci può raggiungere tranquillamente. D'accordo, dobbiamo chiudere perché mi stanno facendo segno che abbiamo superato l'orario, la disponibilità. Vi ringrazio molto. Assolutamente, sempre disponibili. Buona giornata e buona riunione. Grazie. Arrivederci. Bem, aussi iniciarada, se eventualmente voi deve disegno qualche riferimento per a comando Emilia del TTIP di Udine, potete esclamare qui in Radio Onde Furlane che si mette in contatto col Cordicom, che si mette in contatto con me per avere i riferimenti. Vi che le prossime trasmissioni saranno in onda Ioibe 19 as 11 sempre su Radio Onde Furlane e vi che questa trasmissione sarà in replica domenica prossime as 12:30 dopo di misdì. Un saluto a tutti e vi spedimo ascolto Ioibe 19 di mai. Mandi.